Ciao ragazzi, siamo tornati qui con un nuovo video di Clash Royale. Siamo sul secondo account, ma io ho ricominciato in pratica il secondo account. E ora ho di nuovo le gemme, per poi spacchettare il baule gigante. Arrivo al livello 3, mi aggiungo in un clan subito. Ma che verifica informazioni? Ma che cavolo me ne frega a me? Cioè, e quando arriviamo a 210 gemme, spacchettiamo il baule gigante. Sì. Manneggia! E mi fa ricominciare. Va bene. Ok, sfidante. Io suggerisco per le nemiche, già lo so, già lo conosco questo gioco. Vai. Mettiamo questo. Ragazzi, siamo tornati qui con lo spacchettamento di 4 bauli omaggio. Ok, spacchettiamoli. Lo sappiamo. Già da 3 ore. 3 anni fa. Ok, apriamoli. Come previsto, la scattiera era normale che usciva. È il cucciolo di drago! Ragazzi, abbiamo trovato il cucciolo di drago! Prima epica. Ok. Se ci manca, cioè noi vogliamo il principe e tutte le carte, cioè in pratica tutte le carte che io voglio. Ok, abbiamo trovato la prima epica e ora facciamo partite. No, metto a cavolo le frecce perché voglio sprecare gli elisir. Scusate per la tosse. Ho raggiunto il momento di mettere la mia mossa. Pumbarolo. Ok, 1-0. Ok. Un altro colpo che lo doveva dare. Mettiamo a cavolo le frecce anche se abbiamo colpito. E mettiamo. Ok, come vedete ho messo la mia tecnica che non ha funzionato. Prendo questo e dai un altro colpo. Purtroppo mi dispiace ragazzo, ma purtroppo dovevi perdere. Va bene, sempre bauli in legno. Possiamo fare subito la nostra mossa. Ok.
lui manda questo e io mando questo. Almeno le frecce però servono a qualcosa. Dai che mi facciamo la torre. Ok, abbiamo la torre fatta. E 3 torri, 3-0. Ok, abbiamo vinto 3-0. Baule sempre di legno. Qual è il tuo nome? Scrivo. Ok. Aspetto per fare la partita. Tre, 2, 1 e spacchettiamo questi bauli a match. Niente, un cacchio. Sbloccato il mini pecca. Ok. Ok ragazzi, questo è il mio deck e ora facciamo la partita per arrivare all'arena 1. Ok ragazzi, abbiamo vinto 3-0. Ok, 3 cosa? Sì, bene. Ok, paura maggio. Giorgiano, come sempre. Sbloccati i goblin. Bombarò. Bombarò. Il goblin. Tutto a posto. Ok, questo deck ve lo consiglio perché è molto potente. E ragazzi, per oggi è tutto. Mi raccomando, mettete un bel like. Ciao e al prossimo video. Vi aspetto.